Ascoltami. Sì, lo so che mi ami nell'unico modo che conosci, nell'unico modo che hai respirato fino a prima di conoscermi, nell'unico modo che è tuo, del tuo essere unica e ripetibile. Ma anch'io, cosa credi? Ti amo nell'unico modo che conosco, che ho respirato fino a prima di incontrarti, nell'unico modo che è mio, del mio essere unico e irripetibile. La sfida è fondere il nostro meglio, dissolvere il nostro peggio. Scoprire che non serve far fatica in amore, basta essere aperti l'un l'altro come risorsa interiore. Così non ci saranno mai dubbi, incertezze, timori, paure, ma solo due cuori in uno, sincronizzati, e uno sguardo senza tempo, che agli occhi miei ogni volta ti incontro, mi fa sobbalzare interiormente e sentire una voce che dice, wow, ti voglio per la vita, splendida figlia di questo universo. Sì, tra tante, solo tu.